non li vedi mai andare sono sempre pieni nessuno va avanti ma sono sempre partono in continuazione ma non arrivano mai e quelli che arrivano non partono mai non li vedi mai andare sono sempre pieni nessuno va avanti ma sono sempre che merda che buca che sono musica Vabbè ti la maniare i truccioli fatti questo Sei merda Sumaru Tutero Grazie a tutti. Ah! Quiero via farlo. Quiero viajarlo. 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 viajarlo.